Buonasera, benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo subito i titoli. Sbuffa e trema l'Etna, scossa di magnitudo di 3,9 a Lingua Glossa ad appena 1 chilometro di profondità. E la risposta alla fase finale dell'eruzione, dicono gli esperti. Evacuati rifugi e ristoranti della zona, nessun ferito, chiusa la strada Mare Neve. E riapre dalle 14 l'aeroporto di Catania. Dopo 9 giorni di paralisi tornano operativi arrivi e partenze. La Presidente della SAC, ancora qualche ora per il ritorno alla normalità, ma siamo ottimisti. Ucciso con un colpo di cacciavite in testa, forse dai ladri scoperti in azione. È successo la notte scorsa allo Zen di Palermo, ferito un altro uomo. E giallo sulla morte di un sedicenne che stava festeggiando il Ferragosto con gli amici e la fidanzata. Il malore, la corsa in ospedale, ma non c'è stato nulla da fare. Cavalli e cavalieri, carretti siciliani e carrozze lungo le strade di Licata. Con la sfilata dei muli parati rivive la Sicilia più autentica. Mercato. C'è stata una scossa di magnitudo 3,9 a Piano Provenzana, siamo sull'Etna, ancora in eruzione nel territorio di Lingua Glossa, spaccata e chiusa la strada Mare Neve, evacuati i ristoranti della zona, non ci sono però feriti. Sentiamo Luca Ciliberti. Un terremoto di magnitudo 3,9 sull'Etna ha provocato l'apertura della faglia della Pernicana collegata all'attività vulcanica in corso sull'Etna. Il sisma si è verificato intorno alle 12:24 a Lingua Glossa ad una profondità di 1 chilometro con epicentro di 2,8 chilometri a nord del paese. La scossa è stata chiaramente avvertita dalla popolazione. Nelle strade si sono aperte vistose spaccature. Impressionante la frattura lungo la strada Mare Neve, i 2 ristoranti in prossimità della zona, il rifugio Bruneck e il clan dei ragazzi che sono stati sgomberati per precauzione, mentre la strada di collegamento Piano Provenzana, stazione sciistica di Etna Nord, è stata interrotta in attesa che tutta la zona sia messa in sicurezza. Questo terremoto è l'effetto dell'attivazione della faglia della Pernicana, una struttura che periodicamente si attiva. In questo caso forse l'improvvisa fine dell'eruzione ha creato un disequilibrio che ha attivato la struttura stessa. Che l'Etna sia interessata da un movimento di fianco è noto da parecchi anni. Le prime ipotesi furono formulate negli anni '80 sulla base di evidenze puramente geologiche, partendo da uno studio delle faglie che tagliano il settore orientale vulcanico. Non è la prima volta infatti che proprio questa faglia si attivi in prossimità di eventi legati all'eruzione dell'Etna. Nel complesso, dicono gli studi dei ricercatori dell'Istituto Nazionale di Geofisica e Vulcanologia, si può affermare che si osserva un movimento di scivolamento verso la costa con prevalente componente orizzontale verso est-sud-est di una velocità pari a 2-3 cm l'anno con componente verticale in abbassamento di minore entità, mentre localmente e temporaneamente possono esserci delle inversioni in sollevamento, in questo caso legate alle strutture tettoniche, soprattutto nelle timpe di Acireale. E adesso la notizia che in tanti aspettavano da giorni. Dopo 9 giorni di caos, dalle 14 di oggi ha riaperto l'aeroporto di Catania, riprese le attività di volo sia in partenza sia in arrivo. I terminal tornano piano piano alla normalità e riempirsi di passeggeri, tanti turisti italiani ma soprattutto stranieri davanti ai banchi delle diverse compagnie aeree in attesa appunto di prendere il loro volo. Cauto ottimismo dalle parole della Presidente della SAC, la società che gestisce lo scalo. Ascoltiamola. Grazie alla diminuzione dell'attività vulcanica, dalle 14 di oggi è stato riaperto l'aeroporto di Catania, sia in partenza che in arrivo. Ovviamente sarà necessaria un po' di tempo perché si ritorni completamente alla normalità. La situazione ovviamente è sempre sotto controllo delle autorità competenti per assicurare, come è stato fatto sino adesso, l'assoluta sicurezza dei passeggeri. Che la situazione resti così, non ci siano altri capricci da parte dell'Etna. Veniamo adesso alla cronaca. Notte di sangue allo Zen di Palermo. Un uomo è stato trovato morto per strada, sarebbe stato colpito al volto e alla testa con un cacciavite, forse da ladri che aveva sorpreso in azione. Sentiamo Marco Carli.
È ancora tutta da ricostruire la notte di sangue allo Zen di Palermo, dove un uomo di 45 anni è stato trovato morto per strada in via Costante Girardengo. La vittima si chiamava Vito Genovese. A far scattare l'allarme nella notte una segnalazione al 112 per una rissa o un'aggressione. Quando sul posto sono arrivati i carabinieri sanitari del 118, l'uomo era già a terra. Secondo i primi accertamenti, Genovese presentava una grave ferita al volto e alla testa. Sarebbe stato colpito durante una colluttazione, probabilmente con un oggetto contundente. Tra le ipotesi c'è quella che possa essere stato utilizzato un cacciavite, ma l'arma non è stata ancora trovata. Secondo una prima ricostruzione pare che Genovese avesse sorpreso dei ladri che stavano rovistando in qualche box nelle case popolari. Ne sarebbe nata una colluttazione e l'uomo sarebbe stato colpito. I carabinieri stanno passando al setaccio la zona e verificando anche le immagini degli eventuali sistemi di videosorveglianza che potrebbero aver ripreso la lite o le fasi immediatamente precedenti e successive. Intanto alcune persone sono state convocate in caserma. Potrebbero aver partecipato alla violenta lite oppure aver assistito alla scena e fornire agli investigatori elementi utili per ricostruire quanto accaduto. È un uomo ferito alla spalla e con una costola rotta, anche lui residente allo Zen di Palermo, si è presentato all'ospedale Cervello. Domenico Danna ha detto di essere stato ferito nel corso di una rissa, ma potrebbe essere una delle persone intervenute in soccorso di Vito Genovese. A chiamare i soccorsi e a far ritrovare il cadavere è stata la moglie della vittima. Tragedia a Sciacca, un sedicenne è morto dopo un improvviso malore, era arrivato in ospedale questa mattina con vomito e dolori, poi il rapido peggioramento. Davide Sardo. Un malore improvviso, poi la corsa in ospedale. È morto a 16 anni Salvatore Pessina, originario di Misilmeri nel Palermitano. Il ragazzo era a Sciacca per trascorrere la serata con la fidanzata, alcuni amici e la famiglia di lei. Questa mattina intorno alle 7:30 l'arrivo al pronto soccorso all'ospedale Giovanni Paolo II. Era vigile, accusava vomito e forti dolori. I medici lo hanno sottoposto agli accertamenti, ma poco dopo le sue condizioni sono precipitate. Il sedicenne ha perso conoscenza, è scattata la rianimazione. Ogni tentativo di salvargli la vita è stato inutile. Intorno alle 10 il suo cuore ha smesso di battere. La procura di Sciacca ha aperto un'inchiesta. Le indagini sono affidate alla polizia. Gli investigatori stanno ricostruendo le ultime ore del ragazzo e ascoltando chi era con lui. Il gruppo aveva trascorso parte della serata nella villetta. Resta da chiarire cosa sia accaduto dopo. Gli esami escluderebbero una quantità di alcol compatibile con il decesso. Saranno gli accertamenti tossicologici e l'autopsia disposta dalla procura di Sciacca a chiarire le cause della morte. Salvatore, secondo i familiari, non aveva patologie pregresse. In questi giorni di agosto, con le spiagge affollate, la polizia dà particolare attenzione alla sicurezza in mare. A bordo di moto d'acqua gli agenti hanno identificato 96 persone e 25 natanti. I controlli hanno riguardato la costa dalla Playa lungo la scogliera di Catania fino a Capo Mulini. In particolare un natante è stato sanzionato perché navigava vicino ad una boa che segnalava la presenza di un sub. Solo pochi giorni fa un giovane di Caltanissetta è stato falciato dalle eliche di un gommone a Lampedusa. Sanzioni anche per alcuni conducenti di moto d'acqua che scorazzavano all'interno dell'area marina protetta. È passata la vigilia di Ferragosto, guardiamo cosa resta sulle spiagge siciliane. A Fondachello, lo vediamo, in provincia di Catania, in queste foto postate da vari utenti si vede un tappeto di rifiuti e bottiglie abbandonati. I divieti, annunciati come ogni anno dai sindaci dei comuni costieri, non hanno fermato i bivacchi, i brindisi e i falò. Tentano di portare via il denaro da un bancomat a Siracusa usando un ordigno rudimentale, ma sono stati messi in fuga dall'arrivo delle forze dell'ordine. Francesco Aloi. L'esplosivo piazzato davanti alla banca. Nel mirino dei malviventi anche questa volta c'era lo sportello ATM. Il modus operandi è sempre lo stesso. L'ordigno rudimentale per fare saltare tutto e portare via i soldi che si trovano nella cassaforte del bancomat. Ma la banda forse non aveva previsto l'allarme e l'arrivo quasi immediato dei carabinieri. Qui siamo a Belvedere, quartiere residenziale della periferia nord-ovest di Siracusa. Una zona tranquilla che alle 2 del mattino, quando tutto è accaduto, è stata svegliata dal boato.
Era da un po' di tempo che a Siracusa non accadevano colpi del genere. Un assalto nel cuore della notte che riaccende il tema sicurezza in città e in provincia. Adesso la polizia sta visionando i filmati delle tante telecamere presenti in zona per provare ad identificare la banda. Non è da escludere comunque che gli autori siano arrivati da fuori provincia. A Favignana brucia il Welcome Terminal al Molo San Leonardo, indagini in corso per capire se l'incendio sia di origine dolosa. Laura Spanò. A Favignana Ferragosto con il fuoco e non per rispetto della tradizione. Immediatamente dopo la mezzanotte, infatti, sull'isola più grande dell'arcipelago delle Egadi, un incendio la cui natura al momento è in fase di accertamento ha interessato il molo d'imbarco San Leonardo. Il tempestivo intervento della squadra dei vigili del fuoco presente sull'isola è per fortuna riuscito a domare le fiamme che nel frattempo avevano interessato una parte del Welcome Terminal, in particolare la sala d'attesa, che a causa dei danni riportati risulta inagibile. Le operazioni di spegnimento iniziate poco dopo la mezzanotte si sono concluse alle 3:30 con la messa in sicurezza dei luoghi attraversati dalle fiamme. Come si vede dalle immagini, la facciata del Welcome Terminal, soprattutto in corrispondenza dell'ingresso e della zona interessata dal rogo, è annerita. L'area danneggiata è stata delimitata con il nastro per impedirne l'accesso. Ora bisognerà capire dove e come siano partite le fiamme, se si tratta soprattutto di un incendio di origine dolosa. Se fosse così sarebbe davvero grave. Nonostante i danni alla struttura, non risultano ripercussioni sui collegamenti marittimi in una delle giornate più delicate dell'estate per l'afflusso turistico alle Egadi. La biglietteria di Liberty Lines continua a funzionare, anche le operazioni portuali proseguono senza interruzioni. Partenza e arrivo degli aliscafi dunque non sono stati sospesi. Resta invece inutilizzabile la sala d'attesa del Welcome Terminal proprio nel pieno del Ferragosto, in una giornata caratterizzata da un intenso movimento di residenti e turisti da e verso Favignana. E ancora aggressioni nelle carceri, vittime questa volta 2 agenti di polizia penitenziaria al Cavadonna di Siracusa. Il servizio. I detenuti hanno percepito che lo Stato ha abbandonato il personale e le forze dell'ordine e il personale della polizia penitenziaria. 2 agenti della penitenziaria colpiti in 2 momenti diversi, ma nello stesso giorno, alla vigilia di Ferragosto. A Cavadonna, casa circondariale di Siracusa, la situazione si fa sempre più incandescente. Queste sono fatte gravissime e stanno ad indicare che i detenuti hanno recepito molto chiaramente che lo Stato non ha predisposto quelle giuste iniziative per bloccare tale situazione. Al mattino un detenuto ha sferrato un pugno sul volto di un sovrintendente. Poi, qualche ora dopo, nel tardo pomeriggio, un gruppo di detenuti si è rifiutato di tornare in cella e ad un certo punto ecco la seconda aggressione della giornata. Un altro pugno, questa volta diretto all'occhio di un agente, che è finito al pronto soccorso. Per lui 15 giorni di prognosi. Il personale è diventato carne da macello. Noi abbiamo più volte detto, ripetuto e lo ripetiamo anche adesso, che bisogna creare degli istituti penitenziari ad hoc per poter portare questi detenuti violenti, che sono pericolosi sia per il personale della polizia penitenziaria perché aggressivi, ma anche per gli altri detenuti. Minacciava con dei cocci di vetro i passanti in via Etnea a Catania, urlando contro tutti. L'uomo, un 35enne marocchino, dopo aver afferrato una bottiglia di vetro e averla mandata in frantumi, si è scagliato anche contro gli agenti che per fermarlo hanno utilizzato il taser. È stato denunciato per resistenza pubblico ufficiale. Ci fermiamo, c'è ancora una pausa, torniamo tra poco con altre notizie. Parleremo fra l'altro della sfilata dei muli parati di Licata. L'ASP di Ragusa elimina il costo aggiuntivo per chi paga il ticket con carta di credito, un balzello contestato da utenti e associazioni dei consumatori. Veronica Barbarino.
Una commissione di €2,50 per chi pagava il ticket sanitario e altre prestazioni tramite POS. Accadeva a Ragusa, dove il balzello contestato dagli utenti e dalle associazioni dei consumatori è ora stato eliminato. La provincia Iblea, infatti, era l'unica in Sicilia ad applicare un costo aggiuntivo proprio per chi decideva di pagare con carta anziché in contanti. Un pagamento considerato ingiustificato e discriminatorio dall'Unione Nazionale Consumatori di Modica, che si è battuto per ottenere il ripristino di condizioni uniformi per tutti gli utenti. Anche merito delle diffide che abbiamo fatto alla regione, l'ASL per alcune settimane ha disabilitato la strumentazione telematica. La Spedi Ragusa ha ribadito che le somme non finivano né nelle proprie casse né in quelle dello Stato, ma al circuito di pagamento che forniva il servizio POS. È stato quindi rivisto l'accordo con l'istituto tesoriere che gestisce il servizio ed eliminata la commissione che gravava sugli utenti. Ha preso il via da piazza Castronovo la tradizionale processione della Vara di Messina. La grande macchina votiva percorre il centro della città lungo via Garibaldi per poi raggiungere piazza Duomo. Durante il tragitto è prevista anche la tradizionale girata all'altezza di via 1° settembre. Quella di quest'anno è un'edizione dal grande valore storico in quanto ricorre il centenario della rinascita della Vara, tornata a sfilare nel 1926 dopo l'interruzione del terremoto del 1908 che distrusse la città. Oggi però è una giornata vissuta con particolare sobrietà a seguito del tragico crollo di Pistunina. Infatti, in segno di rispetto per le vittime e per i loro familiari, sono stati annullati i fuochi d'artificio. Colori, cavalli e tradizione. Licata rivive uno degli appuntamenti più suggestivi dell'estate, la storica sfilata dei muli parati. Davide Sardo. È la Sicilia più autentica a sfilare per le strade di Licata, nell'Agrigentino. Colori, cavalli, carretti e tradizione. Uno spettacolo che affonda le radici nella storia della città. A Licata è tornata la sfilata dei muli parati, uno degli appuntamenti più attesi delle celebrazioni di Sant'Angelo. Cavalli e cavalieri, carretti siciliani e carrozze hanno attraversato il centro cittadino, trasformando le strade in un grande palcoscenico di folklore. Il corteo è partito dal nuovo parcheggio di Corso Argentina, accanto al porto turistico, poi il passaggio in piazza Attilio Regolo, sul lungomare di via Principe di Napoli e lungo le principali vie del centro. Un colpo d'occhio straordinario, con animali bardati a festa e addobbi che hanno richiamato la tradizione popolare licatese. Tanta la partecipazione del pubblico tra famiglie, visitatori e appassionati, accorsi per assistere a un evento capace di unire spettacolo e memoria. Un viaggio tra tradizione, devozione e identità siciliana. La sfilata si è conclusa in piazza Sant'Angelo, davanti al santuario dedicato al patrono. Una festa che non è soltanto spettacolo, è memoria, è appartenenza, è Licata che rinnova anno dopo anno il suo legame con la propria storia. Ci fermiamo, c'è ancora una pausa, torniamo con la pagina sportiva e con il Catania concentrato sul suo esordio in campionato. Siamo al calcio, dopo la sconfitta di Parma, corredata però da una buona prestazione, il Catania si concentra sull'esordio in campionato. Marco Carli. Dalla Coppa al campionato, un po' di riposo e poi il Catania riprenderà martedì in sede il lavoro in vista. E sulla qualità tecnica abbiamo provato con l'organizzazione e anche con uno spirito che è quello dell'impresa di provare a fare qualcosa di importante. Devo dire che da questo punto di vista la squadra non ha tradito le mie aspettative, ha mantenuto il campo, è stata una squadra che ha cercato in tutti i modi di abbellire il gioco. Noi ci siamo meritati oggi una vetrina credo considerevole, l'abbiamo onorata. I gol del giovane Lontani, classe 2008, scuola Milan, arrivano tutti nel primo tempo. Il Catania prova con cui sono stati riportati i motivi della pavimentazione della piazza principale di Catania, quella del Duomo. Ora bisognerà affrontare la stagione, dopo la mancata fideiussione poi presentati, i tifosi aspettano conferme da società e mercato. Le 13 uscite sono un dato significativo
significativo. Per il resto si aspettano notizie in entrata dopo quella di Russo, vicinissimo Vitale, si lavora per Rocchetti, mentre restano in uscita Dini, che sembra molto vicino all'addio, e Di Gennaro. Dopo Ferragosto si entra nel vivo. Intanto il Catania trova il Savoia nella prima partita di Coppa Italia DC. Si giocherà al Massimino fra l'1 e il 3 settembre. È tutto per questa edizione, grazie per averci seguito, vi auguro una buona serata. Entra nel mondo dell'informazione con l'app Sicilia Web. Resta sempre aggiornato con le news e le live in diretta.